Buonasera. Eh, Questa sera veramente io penso abbiamo un'occasione abbastanza unica di ascoltare una testimonianza e un racconto su un mondo di cui si conosce pochissimo. Eh, Shin ci parlerà della vita nei campi di prigionia, nei campi di rieducazione, nei lager della Nord Corea. Oggi si stima che siano rinchiusi nei campi di prigionia della Nord Corea tra 150.000 e 200.000 persone, a seconda delle stime. La cosa che colpisce è che in molti di questi campi si entra o si nasce, come è successo a Shin, nel 1982, lui c'è nato in un campo, e non se ne esce, cioè si passa la vita intera lì dentro. Si passa la vita intera, spesso anche senza alcuna colpa. Sappiamo, i rapporti di Amnesty International ci raccontano che in Nord Corea si può essere condannati a morte, fucilati perché si è trovati in possesso di una Bibbia, perché si è salutato un superiore in modo sbagliato, perché si è stati trovati sentendo una radio della Corea del Sud. Ma qui abbiamo vite che vengono totalmente vissute, non vissute, semplicemente perché si ha la colpa di appartenere ad una famiglia che ha commesso, in cui qualcuno aveva commesso una colpa, un genitore, un nonno. Colpisce, vi dico questo. Nel 1972 Kim Il-sung disse che era legale incriminare i cittadini in base ai legami di sangue e di parentela e imprigionare questi trasgressori insieme ai genitori e ai figli, perché il seme dei nemici di classe, chiunque essi siano, deve essere estirpato attraverso 3 generazioni. Kim quindi nasce, e l'incredibile parte della sua storia è che tutti i racconti che noi abbiamo dell'universo dei campi di concentramento, che siano stati i campi di concentramento nazisti, i gulag, sono fatti di gente che ricorda, immagina, rimpiange la vita precedente, conosce, sa, immagina che cosa c'è fuori. Qui abbiamo una storia unica di chi non aveva la minima idea di che cosa ci fosse fuori, di chi conosceva soltanto la vita del campo. Quello era il mondo. E il mondo era un mondo senza affetto, senza legami. I genitori non sono 2 persone che si sono innamorate e si sono messe insieme. Pagano colpe diverse, ma vengono, come dire, lui nasce perché i guardiani del campo li mettono insieme. Lui nasce e non ha un rapporto costante con la madre o col fratello, sono sostanzialmente degli estranei. E le uniche regole per cui bisogna vivere sono le regole dell'obbedienza. Io adesso vi anticipo queste cose, ma poi non sto, come dire, bruciando la sostanza della cosa, perché è talmente densa che semplicemente vi do degli elementi per muoversi in questa mappa. Lui lavora da quando ha 6 anni. Il cibo in questi luoghi sono circa 300 grammi di mais e una zuppa di cavolo. Si mangia qualunque cosa, le ossa dei topi, dopo aver mangiato i topi naturalmente. A 4 anni vede la prima esecuzione. E una delle cose più impressionanti che lui ripete è che ad ogni bivio, ad ogni errore, ad ogni cosa che non andava, si sapeva di dover fare una scelta. O le botte o la fame. E lui già ragazzino ha sempre scelto le botte, perché la paura di morire di fame era più grande. Una vita in mano alle guardie, una vita di obbedienza. Shin Dong-hyuk è l'unica persona che sia scappata e che sia sopravvissuta e scappata da un campo, arrivato prima in Cina,
poi oggi vive in Corea del Sud, e che abbia raccontato, adesso ci faremo raccontare tutto quello che gli è capitato. Io vorrei che ci raccontasse il tempo di allora e il tempo di oggi. Vi dico solo una cosa che magari lui non ha voglia di dire, perché le persone poi hanno pudore. Però lui porta i segni della malnutrizione. Le sue braccia sono piegate ad arco a causa del duro lavoro a cui era costretto da piccolo. La parte bassa della schiena e le natiche portano le cicatrici delle ustioni provocate dalle torture. Il gancio con cui era stato tenuto sospeso sopra le fiamme gli hanno lasciato il segno di un foro proprio sopra il pube. Ha le caviglie deformate dai ceppi usati per tenerlo appeso a testa in giù durante il periodo di isolamento, una cosa che in questo periodo successe perché la madre e il fratello aveva tentato la fuga, la madre lo aveva aiutato e quindi tutta la famiglia pagò questo. Il dito medio della mano destra è mozzato all'altezza della prima falange, punizione per aver fatto cadere una macchina per cucire in una fabbrica di vestiti del campo. Gli stinghi di entrambe le gambe portano ancora i segni delle ustioni del recinto elettrificato da cui è scappato. Magari uno non era necessario che leggesse questo, però secondo me, come dire, sapere di che cosa si tratta. E poi anche così, siccome tante volte viviamo tempi in cui i drammi vengono, come dire, buttati in vacca a una certa velocità, passatemi il termine, ultimamente la questione della Corea è diventata quasi una questione un po' della Corea del Nord, anche una questione un po' divertente. Il famoso senatore Razzi ci va e poi torna dicendo che sembra la Svizzera, che c'è ordine, che lì non si sgarra. Qualche altro politico si è messo a frequentarle e dice ma però non è poi così male. Allora forse ogni tanto sapere le cose con un po' di precisione non è male. Allora intanto gli diamo il benvenuto. Grazie per essere venuto in Italia. Un piccolo dettaglio, lui parlerà in coreano e c'è una traduzione. È una traduzione leggermente lenta perché tra la lingua, comunque pur sempre coreano, ma del sud e del nord, ci sono delle differenze. E quindi però ci sembrava giusto, lui parla anche un po' in inglese, però senza le sfumature, allora ci sembrava giusto passare attraverso il coreano per cogliere le sfumature. Io gli inizierei a chiedere cioè di raccontarci che cosa sono, quali sono i primi ricordi di un bambino che nasce in un campo di prigionia. 우선 제가 원래 북한에서 태어났을 때 제가 태어난 것에 대해서 반갑게 이렇게 저를 환영해 준 사람은 단 한 명도 없었었거든요. Quando io sono nato nella Corea del Nord, nessuno mi ha accolto della mia nascita. 독재자는 원래 제 아버지나 제 엄마를 이제 무슨 죄가 있는지도 모르지만 무슨 죄가 있는지도 알지도 못하는 제 아버지 엄마를 이제 수용소에다 갖다 놓고 그 안에서 태어나게 됐을 때에 태어나는 순간부터 저는 이제 아버지 엄마가 죄수였었기 때문에 똑같은 죄수로 이제 돼버렸었던 겁니다. Quando il dittatore aveva messo dentro i miei genitori, non so per quale colpa, io sono nato per colpa di nascere, per colpa di avere i genitori incriminati, io sono nato automaticamente come un crimine perché avendo sangue contaminato. 근데 이제 제가 탈출하고 나니까 전 세계가
또 많은 세상 사람들이 이제 나를 환영해줬고 또 사실 이렇게 크게 환영해주는 거 사실 적응은 안 됐었습니다. 내가 이렇게 환영받는 게 정말 내가 받을 만한 한 자격인지 굉장히 이제 많은 의심을 하게 됐었었고 그렇지만 이제 저를 진심으로 환영해주는 우리 이탈리아 여러분들께 정말 진심으로 저도 감사를 드리겠습니다. Dopo essere riuscito a fuggire dal campo di concentrato, molte persone del mondo mi hanno accolto con grande entusiasmo. Non so, quando mi hanno accolto con questa maniera, avevo qualche dubbio di avere merito di ricevere quella accoglienza. Ma comunque in questo momento, incontrando questo pubblico italiano, io sono molto grato, molto felice per la vostra accoglienza. 사실 이 수용사 안에서 내 어렸을 때의 기억이라는 건 사실 뭐 물론 추억도 있었지만 사실 별로 다 기억하고 싶지 않은 일들이죠. Ovviamente quando ero piccolo avevo un periodo di infanzia nel campo di concentramento. Ci sono dei ricordi ovviamente da ricordare, ma maggior parte dei avvenimenti io non vorrei ricordarmi. 제가 어렸을 때 가장 기억에 먼저 떠오를 수 있는 기억은 이제 제 생각으로는 5살 때라고 생각을 하는데 그때 처음으로 이제 엄마랑 같이 공개청하는 장소에 가서 무슨 영문인지 모르고 따라갔다가 이제 그 죄수를 이제 묶어놓고 총으로 쏠 때 그 총소리에 난생 처음 듣는 소리였었기 때문에 총소리에 놀라서 굉장히 이제 공포에 질려했던 그런 기억이 저한테서는 가장 어렸을 때의 그런 처음 겪었던 일이죠. Se mi chiedete di dire, se mi chiedete di ricordarmi una cosa che mi ha colpito è questo. Credo di avere 5 anni. Ero presente in un pubblico, davanti al pubblico, dentro una folla. Che folla aspettava una esecuzione pubblica. L'ho assistito con mia madre. Quando i guardiani hanno tirato i colpi, in quel momento ero molto spaventato, sorpreso da quel mitragliata e questo è l'unico ricordo che mi ha colpito. 내가 눈을 뜨고 처음 세상을 보기 시작했고 귀를 듣기 시작했을 때에 그 누구도 나한테 내가 정치범 죄수라고 가르쳐준 사람은 없었지만 내 스스로가 내가 죄수라는 것을 스스로 알 수 있었습니다. 스스로 느낄 수가 있었거든요. Da quando sono nato in questo mondo, nessuno mi ha insegnato che cosa avevo commesso, però da solo mi sentivo di essere colpevole, di essere un crimine politico. 눈을 뜨고 앞을 봤을 때 총을 차고 다니는 간수하고 죄수복을 입고 다니는 죄수 이게 전부 눈앞에 보였었기 때문에 누가 가르쳐주지 않아도 눈으로 보고 그 환경 때문에 내가 죄수라는 걸 스스로 이제 알게 되었던 거죠. Io non ho potuto altro che sentirmi colpevole perché da piccolo io vedevo sempre i carcerieri muniti di fucili e poi quell'ambiente in cui avevo visto mi ha fatto sentire di essere colpevole di un crimine.
그리고 이제 뭐 그 수용소에도 이제 이 제수들에 의해서 이제 애가 태어나니까 학교를 만들어 놨는데 이제 그 학교에 들어가서 학생으로서 배울 수 있는 건 없었고 그 수용소에서 제수로서 지켜야 되는 법이나 규정, 또 최소한의 글 쓰는 법하고 셈세는 법 요거 정도만 이제 가르쳐 줬던 거죠. I bambini sono nati nel campo di concentramento, ovviamente quando arrivano a una certa età frequentavano la scuola, però la scuola non insegnavano le cose che noi conosciamo normalmente, ma ci hanno insegnato soltanto le cose essenziali, e però la maggior parte dell'insegnamento era le regole oppure le norme da rispettare. 물론 뭐 이제 그 관에 그 아이들, 어린 제수들을 가르쳐 주는 사람도 물론 이제 간수들이었었고, 또 내가 아이였었지만 그게 아이라고 해서 뭘 봐주거나 뭐 여자라고 해서 어린 여자아이라고 해서 봐주거나 이런 건 전혀 전제하지는 않았었죠. 그냥 엄마 제수나 뭐 아버지 제수나 뭐 아이들 제수나 똑같은 제수였었기 때문에 저희들을 똑같이 이제 제수로서, 이제 간수들이 저희를 똑같이 제수로서 이렇게 보고 이렇게 취급을 했던 거죠. I cancellieri del campo di concentramento non ci hanno trattato differentemente nel senso che perché sei un piccolo o sei una donna, sei una madre, ma tutti i bambini piccoli sono stati trattati come adulti, come crimine politico. Come avete capito, il primo ricordo, come racconta nel libro, è quello di sono i colpi di mitragliatrice di un'esecuzione all'interno del campo, anche perché è un reato radunarsi in più di 2 persone in questi spazi di campi. Di campi parliamo di campi molto ampi, luoghi molto grandi. Quello dove stava lui, diciamo che è grande come la città di Los Angeles, cioè non è un luogo molto ampio, e venivano radunati soltanto in occasione delle esecuzioni, e quella è la prima volta che vede un'esecuzione. La seconda volta ci arriva con il padre, arrivano tutte e 2 dopo essere stati per, se non sbaglio, 8 mesi torturati, picchiati, tenuti in celle sotterranee. Ci arriva incatenato e bendato a questa seconda esecuzione, e lui pensa che questa deve essere la sua esecuzione, perché da 8 mesi gli chiedono di avere notizie li ritengono complici del tentativo di fuga del fratello con la complicità della madre. Lui non ha niente da dire perché non era complice di questo, ma ne porta ancora i segni. Viene portato in questo spazio delle esecuzioni, e lì però non sarà il suo turno, ma invece assisterà all'impiccagione della madre e alla fucilazione del fratello. Allora io gli chiedo non gli chiedo di riraccontarcelo, vi dico però solo questa frase, perché uno legge questa frase e gli vengono i brividi, perché lui dice che nel guardarli morire, uno si immagina altro, provò un senso di sollievo al pensiero che non fosse toccato a lui. Era arrabbiato con la madre e il fratello per aver cercato di fuggire, anche se per 15 anni non avrebbe mai confessato a nessuno, sapeva di essere responsabile della loro morte perché era stato lui a denunciarli. 세상에서 제가 제일 싫어했던 사람이 있거든요. 근데 그 싫어했던 사람이 뭐 북한의 독재자가 아니라 정말 세상에서 제가 제일 정말 싫어했던 사람이 있었죠. C'era una persona che odiavo più di tutte le altre persone del mondo, ma non era il dittatore del regime del Corea del Nord.
그래서 이제 그 북한의 독재자보다도 제일 싫어했던 사람이 바로 제 엄마였었거든요. La persona questa che odiavo di più era mia madre. 그게 아마 거의 뭐 가장 최근에 2년 전까지도 그런 생각을 하고 있었습니다. Fino a pochi anni fa, fino a 2 anni fa, io portavo questo pensiero. 예, 그렇게 생각했던 가장 큰 이유는 이제 왜 나를 이런 사람 못 살 그런 정치범 아니면 이 수용소에서 태어나게 했는지에 대한 게 불만이 가장 컸었고 그렇게 고통스럽게 사는 것이면은 나를 없애든가 아니면 나를 낳지 말든가 해야지 왜 나를 낳게 한 것에 대한 불만하고 그런 그 증오가 굉장히 컸었다고 저는 생각을 하고 있습니다. Odiavo perché mi ha partorito, perché mi ha dato luce in questo mondo. E questa è diciamo, la causa principale che odiavo mia madre. Vivere nel campo di concentramento è grande sofferenza, provare una grande crudeltà, atrocità. E quindi ogni giorno pensavo questo, perché mi ha fatto vivere in questo mondo. Se avete partorito me, allora perché non avete cancellato? 그래서 이제 그 수용소 안에 있을 때도 뭐 엄마라고 해서 나한테 이렇게 나를 자식으로서 이렇게 따뜻하게 뭘 밥을 뭐 먹여주거나 뭐 안아주거나 또 가족으로서 이렇게 뭐 어떠한 뭐 사랑하는 말을 한다든지 이런 것을 전혀 들어본지도 못했었고 오히려 엄마를 통해서 이제 굉장히 많은 그러니까 폭력에 많은 매를 맞게 돼 가지고 그 수용소에 있을 때부터 이제 엄마를 굉장히 싫어했었습니다. Quando eravamo insieme nel campo di concentramento, mia madre, secondo mi ricordo, non mi ha trattato come un figlio amoroso, non mi ha preparato, non ho nessun ricordo in cui che mia madre mi ha preparato il cibo caldo o di avere speso delle parole amorose. Anzi, attraverso la mamma ho sofferto tanto perché la sua rabbia scaricava su di me, quindi io sono stato cresciuto picchiati. 여러분들한테 정말 여러분들 앞에서 이런 말씀 드려서 정말로 죄송하지만 그때 당시 내가 13살, 14살 뭐 이때 당시에 내 심정은 사실 엄마가 죽었으면 하는 바람이었었죠. 그때 당시 정말 심정이 뭐 이게 책에 이런 내용이 들어갔는지 모르겠지만은 그 정도로 정말 엄마가 싫어했었습니다. 엄마를 싫어했었습니다. Mi sento molto desiderato dire queste cose, cioè parlare male su di mia madre, ma quel momento quando avevo 13-14 anni veramente odiavo mia madre, speravo che mia madre morisse presto. 그래서 결국은 뭐 나 때문에 이제 뭐 결국은 죽게 됐지만은 뭐 정말 얘기하고 싶지 않은 얘기죠. Alla fine comunque mia madre è morta a causa mia, ma una storia che non vorrei raccontare volentieri. 근데 지금은 이제 세상에서 제일 고마운 사람이 엄마입니다. Però adesso c'è una persona a cui volevo rendere la mia più grande gratitudine è mia madre. 내가 그런 속에서 태어났지만 결국은 이제 뭐 탈출해서 이 세상을 느끼게 해줬고 또 사람이 사는 세상, 이 사람이 사는 세상이 뭐고 그 인간들이 사는 세상이 뭔지 이렇게 내가 눈으로 볼 수 있게 해줬었기 때문에 만약 내가 태어나지 못했다면은 이런 우리가 살고 있는 이런 아름다운 세상을
벌 수 없었겠죠. 그래서 지금은 물론 그 생각을 바꾸는 건 굉장히 오래 걸렸지만은 지금은 세상에서 제일 고마운 사람이 엄마고, 또 엄마가 죽기 전에 내가 고맙다는 말을 한 번도 해본 적이 없다는 것에 대해서 굉장히 크게 아쉬워하고 있습니다. Ringrazio mia madre perché ora ringrazio mia madre perché mi ha dato la luce qui in questo mondo, e così sono riuscito a scappare via da questo campo di concentramento, e poi oggigiorno posso godere anche la libertà, posso capire che cos'è l'amore, quindi ringrazio mia madre che mi ha reso questa possibilità. Ovviamente ci è voluto parecchi anni cambiare la mia idea, il mio sentimento, ma la mia reminiscenza più grande è questo. Non ho mai potuto pronunciare a mia madre grazie. Per non lasciarvi un'incomprensione, mi permetto di raccontarla io come è andata con la madre. Lui una sera, il fratello era, se non sbaglio, di 8 anni più grande. Di 8 anni più grande, e lui non aveva praticamente nessun rapporto con il fratello, però una sera ha visto che il fratello ha lasciato il cementificio, il luogo di lavoro, prima, ed si è trovato con la madre, e la madre gli ha dato del cibo che aveva messo da parte nei giorni, del riso. Lui ha provato prima una grande rabbia e invidia perché la madre non gli aveva mai dato del cibo, come dire, in un certo senso rubato, trafugato, non sappiamo come, e quindi come mai lo dava al fratello e a lui no? Prima cosa. Seconda cosa, si rende conto che questo gesto, il fatto che il fratello è venuto via prima dal lavoro e sarebbe stato duramente punito, il fatto che la madre gli desse del cibo che non era regolare, era stato rubato, erano due cose che facevano capire che stava per succedere qualcosa. Cioè lui capisce che quindi la madre sta facendo questo per fare scappare il fratello più grande, perché il fratello più grande prova la fuga. A quel punto lui sa, perché ha visto, che gli è stato spiegato nella scuola, nel lavoro, nelle botte, che la regola lì è quella che bisogna denunciare e dire tutto, e sa che se il fratello fosse scappato, se l'avessero catturato, funziona così, viene fucilato sul posto, ma che i familiari ne avrebbero pagato le conseguenze. E allora lui e va dal maestro e denuncia, aveva 14 anni, quasi 14 anni, e denuncia la madre e il fratello. La madre e il fratello vengono immediatamente arrestati, ma anche lui viene arrestato e viene picchiato e torturato, quei famosi segni di cui vi dicevo prima, per 8 mesi. E lui non capisce perché, e gli chiedono di dire ma cosa sapevi? E lui non capisce, dice ma come? Io ho fatto il mio dovere, perché vengo punito per la colpa di mio fratello e di mia madre se io anzi avevo fatto questa testimonianza? Scoprirà poi, perché a un certo punto in uno di questi interrogatori dice ma come, ma io l'ho detto al maestro, sono stato io a denunciarle, adesso mi fate questo. Scoprirà poi che il maestro invece si era preso il merito di avere scoperto un tentativo di fuga e quindi aveva inguaiato per l'appunto tutta la famiglia. Vi risparmio le torture, tutto il resto, come dire. Poi il libro è anche un bellissimo libro, forte evidentemente, che vale la pena di leggere. E a quel punto viene liberato, ma per assistere, dopo 8 mesi, all'impiccagione della madre e alla fucilazione del padre. Allora, questa è la storia che oggi lui non ha più voglia, come dire, ogni volta di riraccontare. E quello che io però gli chiederei è questo. La vita del campo abbiamo capito che è una vita di totale alienazione,
di mancanza di rapporti di affetto, di cibo, di speranze, di prospettive. La gente lavora e lavora fino a consumarsi e perdono i denti, non mangiano sostanzialmente proteine, sono denutriti e bene o male tra i 40 e i 50 anni non si sopravvive di più. Lui riesce a scappare. Io vorrei che ci raccontasse questa fuga, come ha fatto a scappare. Ha poi attraversato tutta la Corea ed è arrivato in Cina, tutta la Corea del Nord, ed è arrivato in Cina. Come ha fatto e come è passato? Perché poi mi piacerebbe invece parlare di lui oggi e di come una persona che, cioè come dire, non aveva la minima idea di cosa fosse un pezzo di carne, un hamburger, dico l'hamburger perché poi è diventato un appassionato di hamburger. Che cosa vuol dire ricostruirsi? È interessante che nell'introduzione il giornalista del Washington Post, che poi oggi scrive sul New York Times, comunque era del Washington Post, dice che quando si sono conosciuti, e lui era in Corea del Sud, lui, come dire, gli sarebbe piaciuto trovare una ragazza, ma non aveva la minima idea da che parte si cominciasse, come si doveva fare, come si corteggia una persona, ma anche come si avvicina. Perché se uno non ha mai avuto una madre, come dire, già in partenza con cui avere un rapporto affettivo, quello che diceva prima, cioè, è digiuno di qualunque cosa. Allora, poi arriviamo lì, ma mi piacerebbe intanto che ci raccontasse come lui, caso unico, ad oggi è riuscito a scappare. 이런 데서 어떻게 탈출하는지 북한 땅을 통해서 중국 땅을 나중에 탈출했잖아. 어떻게 하는지 경력하고 하면서 좀 해준 적이 있나요? 사실 그 온전한 정신을 가지고 사실 뭐 똑똑한 사람들은 그 안에서 이제 탈출할 생각 자체를 안 하죠. 안 하고 어떻게 하나 그 수용소 안에서 죽지 않고 배를 검지 않고 살아갈 생각을 하지. 똑똑한 사람들은 그렇게 생각을 하고 살지 절대로 이렇게 탈출할 생각 자체를 안 하고 또 하지도 못하고 이렇게 살고 있는 거죠. Chi ha una mente sana dentro il campo di concentramento non penserà mai di evadere questo campo di concentramento, l'eccento da quello filo spinato e elettrificato. In questo tipo di persone allora ci vivono, ci adattano, ci ambientano per vivere, poi escogitano come diciamo, procedere la sua vita dentro il campo di concentramento. 근데 이제 뭐 제 경우 이제 그 밖에서 잡혀 들어온 사람을 통해서 난생 처음 수용소 밖에 사람들의 생활하는 모습하고 먹는 음식을 듣게 됐었고 또 거기서 듣다 보니까 이제 나도 한번 그 바깥 사람들이 먹는 이게 맛있는 음식을 먹어보고 싶은 그 충동이 생겨가지고 탈출할 결심을 하게 됐던 거죠. Il mio caso è un po' particolare, non per diciamo, diciamo, un pensiero rivoluzionario, ma soltanto ho potuto percepire delle informazioni esterne tramite le persone entrate dentro il campo di concentramento dopo di me. E da loro ho saputo che le persone fuori di questo mondo potevano mangiare bene, potevano mangiare quello che volevano. Questo mi è tornato un grande impulso. Questo impulso mi ha fatto diciamo, decidere di mi ha fatto diciamo, portare un pensiero di scappare, evadere questo campo di concentramento.
Ecco, dico una cosa che nel libro dice che quando ha incontrato una persona che invece era stata arrestata e portata lì, e gli parlava che gli mancava il pollo. E lui non aveva mai mangiato il pollo, non aveva idea cosa fosse, ma ha incominciato a immaginare perché questo gli parlava continuamente del pollo. E a lui gli veniva quest'idea che doveva provare a uscire per capire cos'era il pollo. 그 사람들이 들어와서 이제 밖에 사람이 들어와서 저기 닭고기라는 얘기를 했더니 닭고기가 뭔지 몰랐다는 얘기 해서 닭고기 몰랐다고 책에서 그랬다는데. 아니요, 그거는 잘못해요. 원래 수용소 안에서는 이제 뭐 닭도 있고 그 돼지도 키우고 뭐 사람들이 먹을 수 있는 고기도 많이 키우지만 이 법에 우리가 먹을 수 있는 음식이 규정돼 있고 죄수들이 먹을 수 있는 음식이 규정돼 있거든요. 함부로 이제 이 먹는 음식을 이제 함부로 먹을 수 없다고 이렇게 규정돼 있기 때문에 먹지 않는 걸로 알고 있었었죠. 근데 이제 수용소 밖에 이렇게 사람들이 구른 것을 너무나도 자유롭게 먹는다고 하기 때문에 뭐 예를 들어서 닭고기 같은 것도 이렇게 근데 굉장히 뭐 믿지 못했었지만 굉장히 깜짝 놀랐었고 결국은 이제 구호 호기심 때문에 또 먹고 싶은 충동 때문에 이제 탈출을 하는 거죠. Questa affermazione è un po' non troppo corretta, perché dentro il campo di concentramento noi allevavamo anche galline e poi anche maiali, quindi c'erano anche carne di pollo, anche suino, però in qualità di crimine noi non potevamo mangiare delle cose non notificate, stabilite dall'autorità del campo di concentramento. Quindi sì, non ho mai mangiato questo pollo, sì, però conoscevo. Ok, aveva visto una gallina, però non l'aveva mai mangiata. Sì. Soltanto quella persona che è entrato dopo di me, quando parlava di aver mangiato di pollo, allora mi è venuta grande voglia di mangiare anche questa carne, per questo mi ha creato grande impulso. Per questo se diciamo escogitare, sì, escogitato diciamo un programma di evadere del campo di concentramento. 네, 원래는 그 정해진 룰대로 한다고 하게 되면 원래 내가 그 철조망을 넘을 때 정말 죽었어야 됐었었는데 그냥 운이 한 90% 나한테 운이 한 90%가 있었다고 생각을 하죠. 그래서 결국은 이제 총기 철조망 넘을 때 물론 나도 이 총기에 붙으면서 이렇게 정신을 잃을 뻔했지만 결국은 수용소를 넘게 됐고 또 나를 처음에 이제 세상 밖에 대해서 이제 처음에 얘기해줬던 사람은 그 철조망 넘으면서 결국은 이제 총기에 붙어서 이제 나오지 못하게 됐고 아무튼 네, 굉장히 좀 슬픈 얘기입니다. Ritornando a parlare della mia fuga, ritengo di essere stato molto fortunato. C'era una recinzione elettrificata, quindi se avessi saltato così allora sarei già morto in quel momento, quasi 90% di 90%. Ma con grande fortuna sono riuscito a evadere, poi scavalcare questo recinzione di elettrificato. Pure essendo scosso da questo, però ci sono riuscito. La persona che mi ha raccontato la prima volta del mondo esterno, purtroppo in quel momento era morto. Ecco perché scappano insieme con questa persona che gli parlava del fuori, del pollo, eccetera, eccetera. E lui cerca di passare per primo. Siccome questa persona resta sulla rete elettrificata, lui sostanzialmente riesce a passare anche se si copre di ustioni, ma come dire, passando in un certo senso sul corpo dell'altro che aveva fatto una sorta di spazio, una rottura. No, ma se va avanti a raccontarci dopo come esce, come fa questo viaggio per la Corea. 그래서 뭐 수용소 철조망을 넘어왔고는 이제
사실 아무것도 몰랐었죠. 내가 어디를 가야 되는지도 몰랐고, 이제 어디서 어떤 음식을 주워 먹어야 되는지도 전혀 몰랐었고, 원래 탈출하면은 이제 이 철조망 밖에 이제 먹는 음식이 막 이렇게 막 놓여져 있고 그냥 막 주워 먹어도 된다고 그랬었는데, 실제 탈출에서는 전혀 뭐 주워 먹을 수 있는 음식이 없었었고, 정말 아무튼 아무것도 전혀 할 수 있는 게 없었었죠. Dopo aver scavato questa recensione non sapevo dove andare, non sapevo cosa fare in realtà. Quanto ne ho sentito da questa persona che mi ha fatto conoscere il mondo esterno, allora mi diceva che se vai fuori tu puoi trovare diciamo, i cibi che caduti per terra, quindi puoi raccogliere questo cibo, puoi mangiarne, ma la situazione reale non era così. 그냥 추운 겨울에 잠잘 것도 없었었고, 근데 이제 뭐 음식을 뭐 사람이 없는 집에 들어가서 이제 음식을 훔쳐 먹고, 이제 방향을 그냥 방향 없이 그냥 뭐 계속 걸어갔는데 제일 그렇게 굶으면서도 내가를 굉장히 이제 즐겁게 해줬던 게 수용소하고 전혀 다른 그런 눈앞에 보이는 세상이었었죠. 수용소에서는 죄수들이 죄수복 입고 다니고, 이렇게 간수들한테 항상 인사를 해야 되고, 우리가 일하는 곳에서 절대로 밖으로 나갈 수가 없고, 근데 이제 수용소 밖에 나오니까 사람들이 자유롭게 걸어 다니고, 막 자기가 자유롭게 막 웃고 떠들고 노래 부르고, 그렇게 모습들 보면서 밥은 못 먹어도 하루하루 그런 모습들 때문에 너무나도 재밌었던 것 같습니다. Era inverno, non so dove battermi la testa e per questo anche ho rubato diciamo, i cibi di una famiglia e poi non avendo nessun orientamento comunque camminavo verso non so dove, ma ho approvato, ho visto un mondo molto diverso da quello in cui ho visto. Tutti gli altri non portavano la divisa e poi lì non c'era bisogno di salutare, obbedire i cancellieri. E poi non c'è nessuno mi ha obbligato di stare in un posto stabilito. Quindi, vedendo le persone che ridere, poi chiacchierare, poi fare delle attività liberamente, ecco, vedendo queste immagini, allora ero abbastanza felice anche se non ho potuto mangiare bene. 근데 이제 근데 내가 뭐 계속 걷고 그렇게 거의 뭐 대부분 이제 걸어 다니면서 이 구경을 뭐 사람들 모습도 구경했고 하면서 많이 이렇게 그렇게 했는데, 만약 내가 다행히 이게 운 좋게 이제 이 방향 내가 탈출을 하면서 이제 길을 잡은 게 북쪽으로 이렇게 잡혀가지고 이렇게 올라가게 됐었는데, 운이 좋아서 아마 남쪽으로 내가 방향을 잘못 잡았으면은 아마 탈출하지 못했을 수도 있었던 거죠. 근데 북쪽으로 이제 올라가다 보니까 뭐 거의 한 2주, 3주 지나서 이제 거의 북쪽에 올라갔을 때에 내가 자연스럽게 사람들이 모인 장소에서 뭐 중국에 대한 얘기를 하고, 우리 북한 사람들이 중국 가서 이렇게 돈을 벌어 오는 얘기도 듣게 되면서 나도 그럼 중국에 도망쳐야 되겠다 한 게, 북한에서는 언제든가 잡힐지 모르겠었기 때문에 이제 그런 생각을 또 하게 됐었던 거죠. Io camminavo, poi anche guardando intorno, per fortuna mi sono orientato, non è la mia volontà, ma per la fortuna mi sono orientato verso il nord. Se avessi preso la direzione verso il sud, non sarei riuscito a evadere diciamo, dal territorio del Corea del Nord. Andando verso il nord per 2 o 3 settimane, mi sono trovato
in un luogo dove c'era tanta gente che parlava della Cina. Qualcuno è andato in Cina per attività commerciali. Poi anche in Cina ci sono tante cose da mangiare. Poi anche lì sono riuscito a ottenere comunque delle informazioni. Per questo ho deciso di andare alla Cina. 이제 그래서 저도 그 얘기를 듣고 그런 얘기를 듣고 한번 중국으로 이렇게 도망쳐야 되겠다는 생각을 했고 이제 국경 쪽에 갔을 때 좀 어떻게 보면 좀 이렇게 황당하기도 하고 어처구니 없기도 한데 그 국경을 지키는 군대가 17살이었었거든요. Quando sono arrivato al confine tra Corea del Nord e Cina, ho incontrato un soldato che aveva 17 anni. 그 친구가 이제 내가 지나가는데 바로 나한테 먼저 말을 걸면서 먹을 음식이 있느냐 하면서 나한테 그 질문을 하게 됐었죠. Questo soldato mi ha tentato di parlare chiedendo se avessi io da mangiare. 제가 이제 물론 이제 훔친 음식이지만은 이제 그 친구한테 주면서 이런저런 대화를 하다가 바로 이제 눈앞에 중국이기 때문에 내가 저쪽에 넘어갔다 와도 되냐, 저 중국에 넘어갔다 와도 되냐 하면서 이제 그 친구한테 질문을 했었습니다. Avevo qualcosa da mangiare anche se avevo rubato. Poi avviando diciamo, un discorso con lui, io gli chiesi di poter andare anche in Cina. 근데 이제 그 친구가 내가 그렇게 물어보니까 그 친구가 하는 대답이 당연히 넘어갔다 와도 되고 넘어갔다 올 때에 그 중국 담배를 이렇게 중국에서 중국 사람들이 피는 담배를 이제 좀 갖다 달라고 그랬고 또 그때가 한 4시 반쯤이었었는데 7시 반에 자기가 교대를 하니까 그 전에 넘어와 달라고 이렇게 나한테 부탁까지 했었습니다. Allora, questo soldato oltre ha detto questo, puoi andare in Cina e poi puoi tornare quando vuoi, però quando torni portami un pacchetto di sigarette. Quel momento passava 16:30 e lui mi disse che io faccio cambio alle 19:30, quindi torni per cortesia prima del mio cambio. 근데 이제 그 친구가 이제 어려서 그러는지 모르겠지만 아무튼 이렇게 국경을 넘어가는 그 루트를 알려주면서 이제 그쪽으로 넘어가라고 이제 알려줘가지고 물론 그 친구가 부탁한 거 다시 넘어와달라고 이렇게 부탁했던 거는 들어줄 수는 없었죠. 다시는 이제 안 넘어갔기 때문에 그 친구한테 미안하긴 하지만. Anche quel soldato aveva 17 anni, quindi era abbastanza semplice. Così semplice che così semplice e gentile che mi abbia indicato anche la strada, il passaggio da Corea del Nord alla Cina. Purtroppo per lui è un dispiacere, ma dopodiché non sono mai tornato in Corea del Nord. 그래서 이제 넘어와서 거의 근데 중국에 이제 많은 북한 사람들이 중국 넘어오면 중국 사람들 집에서 일을 해주거든요. 아주 저렴한 값에 농사도 지어주고 산에서 이렇게 소도 이렇게 길러주고 하는 일들을 많이 해줍니다. 그래서 저도 그 사람 산속에서 이렇게 한 1년 동안 거의 1년 동안 이렇게 숨어서 전기도 없는 곳에서 그렇게 살게 됐었죠. Se i nordcoreani fuggiti dalla loro patria di solito prendono lavoro presso diciamo, della famiglia cinese offrendo una manodopera molto bassa. Anche io
sono stato in una montagna remota, preso in una famiglia cinese, dove non c'era nemmeno corrente elettrico. per un anno comunque ci ho lavorato. 저는 정말 운이 좋았다고 생각을 합니다. 그 어린 군대 그 친구의 도움을 받고 이렇게 나와서 이렇게 넘어오자마자 바로 이렇게 중국 마을 쪽으로 이렇게 마을을 이제 가로질러서 이렇게 가는 길이 있는데 이제 거기 마을을 이렇게 들어갔는데 마을 중심에 중국 국경 경비대 사람 2명이 이렇게 밤에 이렇게 그 가로등 밑에 서 있는 걸 보였거든요. 총도 메고 있고, 근데 굉장히 그때 무서웠었습니다. 아주 공포스러웠었고, 이걸 다시 되돌아가야 되는지 아니면 어디로 가야 되는지 전혀 이렇게 갈피를 잡을 수가 없었었죠. Comunque ritengo di essere molto fortunato comunque in ogni occasione. Quello soldato giovane mi ha dato grande aiuto, poi anche durante la strada che mi conduceva verso il villaggio cinese, l'ho visto 2 guardiani cinesi sotto lampione quando era buio comunque. Ero molto terrorizzato, non sapevo cosa fare. 그래서 일단 고민하다가 그냥 뭐 잡히든 말든 그냥 지나가자 그렇게 결심을 하고 그 친구들 이렇게 길에서 양옆으로 이렇게 둘이서 서서 이렇게 막 얘기하는 거 그냥 머리 숙이고 그냥 아무 느낌 없이 이제 지나갔거든요. Dopo aver pensato un po', ho deciso di passare ugualmente. E poi passavo quella strada in cui 2 guardiani erano una parte e un'altra parte, e io inchinavo la testa, poi io passavo. 그래서 이제 한 20m 좀 한 10m 20m쯤 지나가서 다시 내가 뒤를 돌아봤는데 이 친구들이 그 내가 지나오고 나서도 이렇게 하늘을 올려다보면서 이렇게 별을 세고 있었던 거죠. 근데 내가 지나갈 때 아무 그냥 신경 안 쓰고 계속 별을 세고 있더라고요. 그래서 이제 아무튼 뭐 그 운 때문에 그런지 모르는데 그렇게 해서 또 한번 위기를 넘어서 이제 이렇게 산속으로 들어가게 되더라고요. Camminando avanti, allora comunque mi tirava qualcosa dietro la nuca, quindi dopo aver fatto un passo 10-20 metri avanti, poi mi sono girato un po' indietro a vedere quei 2 guardiani cinesi, ma loro 2 alzando il naso verso il cielo contavano le stelle, e quindi quando passavo per il loro fianco loro non mi ha dato nessun interesse, e quindi ritengo di essere molto fortunato. Arriva in Cina, sta presso questa famiglia, poi conosce delle persone, riesce ad arrivare in Corea del Sud. Siccome siamo verso la fine, vorrei portarlo a raccontarci come oggi vede quel mondo. Prima una cosa, non ha paura, non ha mai avuto paura che, essendo, come dire, l'unico testimone, è stato sentito alle Nazioni Unite, le commissioni dei diritti umani, sono state aperte inchieste alle sue testimonianze, non ha mai avuto paura di una vendetta, di un tentativo di fargli violenza, di ucciderlo da parte del regime nordcoreano? Lui oggi vive in Corea del Sud, a Seul. 북한은 굉장히 싫어하고 또 내가 이렇게 얘기하는 것에 대해서 또 누구 만나서 이렇게 얘기하고 하게 되면은 굉장히 싫어하고 또 굉장히 화가 나 있는 상태에 있습니다. Ovviamente il governo del Corea del Nord è molto arrabbiato con me perché io faccio la testimonianza della vita che avevo visto in quel campo di concentramento. 근데 이제 나는 뭐
24년 동안 수용소에서 살면서 그 사람을 충분하게 무서워했다고 생각을 하거든요. 뭐 이젠 또 무서워해도 무서워할 게 없죠, 사실 저한테는. 뭐 24년 동안 수용소 살면서 뭐 볼 거 맛볼 거 다 봤기 때문에 무서워할 건 다 무서워했다고 생각을 합니다. Allora, ho visto per 23 anni nel campo di concentramento. Lì dentro ho speso tutte le mie paure, timori e quindi adesso ormai non ho niente da temere. 고맙습니다. Thank you. 근데 그 수용소에서 살 때는 이 죽는다는 건 굉장히 우리한테는 큰 공포였었거든요. 이 공개 채용하는 거 볼 때도 굉장히 우리가 무서워했었고, 또 내가 막 그 간수들한테 매 맞으면서도 이렇게 살려달라고 이렇게 빌고 이렇게 막 그렇게 해서 하면서 정말 수용소 안에 있을 땐 이 죽음이라는 건 진짜 우리한테는 공포였었습니다. Quando ero nel campo di concentramento, morire ha creato un grande timore, grande orrore, una cosa veramente terribile. Per questo supplicavo loro di lasciare vivere quando ero picchiato. 근데 이제 탈출하고 나서 내가 이 사회 뭐 짧은 긴 시간은 아니지만 짧은 시간 동안 내가 새로운 이 사회를 보면서 느꼈던 게 이 사람들 보면서 느꼈던 게 우리가 정말 이 사람이 사는 우리 세상에서 진짜 중요한 거는 죽음이 아니라는 거 제가 알게 느낄 수 있었습니다. Dopo la mia fuga, in questi ultimi anni, cioè ultimi brevi anni, ho sentito alcune cose, ho provato anche altre cose. Nel mondo in cui viviamo noi, la cosa veramente importante non era di morire. 그래서 이제 제가 좋은 사람들 만나고 다행히도 내가 탈출하고 나서 좋은 사람들 만나고 또 많은 여러분들을 통해서 이제 많은 것을 보면서 느꼈던 게 우리가 얼마만큼 사는 게 중요한 게 아니라 또 언제 죽게 되는 게 중요한 게 아니라 살아있는 동안 얼마만큼 많은 의미 있는 일을 하는가가 더 중요하다고 저는 제 스스로 이렇게 느끼게 됐었던 거죠. La cosa paurosa non era morte, ma la cosa più importante come vivere, con quale significato vivere in questo mondo. E questo volevo dire. 그래서 제가 또 느낄 수 있었던 거는 사람은 살면서 두 가지를 남기죠. 하나는 이제 좋은 일을 해가지고 이름을 남기는 거하고 하나는 정말 나쁜 짓을 해가지고 이름을 남기는 거. 근데 제가 이렇게 살면서 느낀 어떤 거는 이왕이면은 살아있는 동안 좀 좋은 일을 하면서 나는 수용소에서 살 때는 나밖에 모르고 심지어 이제 내 부모들까지 이제 신고해서 죽게 만들었는데 이제는 좀 이왕이면은 뭐 언제 죽을지 모르겠지만 좀 죽기 전에 좀 의미 있는 일을 하다가 뭐 죽으면 좋겠다 하는 그 주변 환경을 보면서 그렇게 배우고 느끼게 됐었거든요. 그래서 이왕이면 좀 뭐 의미 있는 일을 그러니까 좋은 일을 하다가 얼마만큼 살지 모르겠지만 그렇게 해서 이름을 꼭 남기자는 건 아니지만 그러니까 좋은 의미에서 그렇게 살다가 죽으면 좀 좋겠다 하는 생각을 하게 됐습니다. Le persone lasciano due cose dopo la loro morte, buon nome o cattivo nome. Quindi
una fama della persona oppure una cattiva notorietà della persona. Ma io ho scelto di lasciare un buon nome al mondo. Nel campo di concentramento ero una persona veramente cosiddetto figlio di puttana, perché anche io spiavo i miei, poi anche denunciavo i miei. Ma ora vorrei fare tante cose molto significative per questo mondo prima di morire. 네, 북한의 독재자는 정말 사람을 무섭게 하고 이렇게 사람을 이제 죽이겠다고 협박하고 공포를 주면서 이렇게 북한을 통치하고 있는 거거든요. 근데 그런데 이제 제가 탈출하고 나서 느꼈던 게 이거는 정말 잘못된 그냥 어떻게 보면 북한 독재자가 이거는 정말 멍청한 그런 생각을 이렇게 하고 있다는 걸 좀 느끼게 됐죠. 언젠가는 북한 사람들이 스스로 알게 되고 스스로 그 독재나 공포를 바꾸기 위해서 이제 언젠가는 이제 들고 일어날 텐데 그때는 정말 북한 독재자가 더 무서운 공포를 이제 받게 될 거거든요. 근데 그거는 정말 잘못된 생각이죠. 그게 꼭 북한이 아니더라도 그런 사람들은 꼭 여러분들 옆에라도 있을 수가 있습니다. 그런 거는 여러분들 스스로가 지켜야 되는 거죠. Attualmente i dittatori del nordcoreano crea sempre un ambiente orribile, spaventoso per mantenere il loro regime. Ma dopo la mia fuga ho capito una cosa, questo diciamo, le attività che ha preso dal governo Corea del Nord veramente sono le cose molto stupide e imprudenti. Un giorno, non so quando, il popolo del nordcoreano cioè rivoluzionerà contro questo regime dittatoriale. In quel caso il orrore che ha creato da questo governo ritornerà ricaderà al loro statuto, e quindi ritengo che questo regime che sta applicando il Corea del Nord è veramente una cosa molto sbagliata. 북한 독재자는 내가 죽길 바라고 있겠지만은 사실 그건 멍청한 생각이죠. 내가 설사 죽어도 나보다도 더 열심히 잘하는, 열심히 정말 그 북한을 위해서 인권 활동하는 사람이 나올 거기 때문에 북한이 나를 해치려고 한다고 하게 되면 그것은 멍청한 생각이라고 생각을 합니다. Uccidere me, questo è una politica veramente sbagliata. Quindi il Corea del Nord è molto arrabbiato con me, e quindi credo che pensi di eliminarmi. Ma anche se sarò morto, ci sarà un'altra persona che si sorgerà a fare una testimonianza contro il governo del Corea del nordcoreano. E quindi se il governo del Corea del Nord prende questo atto, è una cosa ritengo che sia una cosa molto stupida. Io gli chiederei ancora una cosa prima di chiudere. Una, se nella sua vita di oggi riesce anche a fare una vita, come dire, serena, o se la notte, per esempio la notte agli incubi, sogna ancora il campo. E l'ultima, se ci dice che cos'è che apprezza di più della libertà.
처음에 한 2년 전까지는 굉장히 고생을 했습니다. 뭐 이렇게 잠에서 악몽이라든지 이런 것들 때문에 굉장히 심하게 고생했었고, 막 병원에 입원까지 이제 하게 됐었죠. Fino a 2 anni fa ho sofferto tanto anche nella notte, facevo anche incubo molto terribile, poi sono stato anche ricoverato in ospedale. 그래서 이제 뭐 병원에서 이렇게 뭐 약도 먹고 이렇게 상담도 많이 받았었지만은 이제 뭐 그게 효과가 있었는지는 모르겠지만 시간이 지나면서 이렇게 조금씩 많이 나아지고 있다고 저는 이렇게 느끼고 있습니다. Per questo ho assunto anche varie medicine, poi anche ero sottoposto dal psicanalista. comunque col tempo, via via col tempo sto migliorando. 근데 이제 꿈에서 이런 건 처음이었었는데 이제 꿈에서 이제 엄마가 나올 때가 이제 제일 무섭더라고요. 근데 뭐 지금은 뭐 잘 안 나와요 엄마가. 옛날에는 이제 많이 나왔었는데. L'incubo che mi ha terrorizzato di più di tutti gli altri incubi è questo. Apparizione nella scena della mia madre. Fino a tempo fa allora sognavo tante volte mia madre, ma oggigiorno un po' meno. 사실 내가 이렇게 탈출하고 나서 뭐 새롭게 이제 다 알아간 것들인데 이 자유라는 거는 이제 누가 가르쳐줘서 알고 뭐 누가 이렇게 우리가 학교 가서 공부해서 이제 아는 수 있는 게 아니라 원래 인간이 만들어지고 또 우리가 엄마 뱃속에서 태어날 때부터 우리가 가지고 태어난다고 생각을 하게 됐습니다. 어떻게 보면은 우리 인간의 몸에 박혀있는 DNA처럼 누가 뺏어지지도 않고 단지 어떠한 독재자에 의해서 그렇게 억눌려지고 환경 때문에 그렇게 모를 뿐이지 정말 이 자유라는 거는 누가 뺏을 수도 없고 누가 이렇게 가지고 있다가 이렇게 돌려줄 수 있는 것도 아니라 우리 스스로 다 몸속에 가지고 있는 게 인간의 DNA라고 저는 제 스스로 이렇게 생각을 하게 됐어요. Se parliamo di libertà, allora dopo la mia fuga vivendo in questo mondo, ho capito una cosa, la libertà, 자유를 뭐라고 그랬죠? 주님이 다시 말하면 자유는 얻는 거라고 그랬나요? 아니, 자유는 태어날 때부터 원래 가지고 태어나는 거죠. La libertà è questo, un diritto, come si chiama questo, congenito? Sì, fondamentale. Fondamentale, congenito, quindi, sì, congenito. Quindi da quando si nasce si ha la libertà. E questa libertà non si impara nella scuola, non si impara da qualcun altro, ma la libertà è una cosa che portiamo noi sin dalla nascita. Come una DNA, non si può sottrarre da qualcuno, non si può anche regalare a qualcuno. Soltanto questa libertà nel Corea del Nord è stata soppressa dal regime dittatoriale. Ma questa libertà dentro il nostro corpo come una DNA. Grazie, io forse mi fermerei qui perché il nostro tempo è finito. Allora, non so se lui vuole ancora dirci una frase, una testimonianza, oggi è qui in Italia, non so, c'è una cosa ancora che vuole dire prima di ringraziarlo. 정말 많은 분들이 와주셔서 정말 감사하고 사실 내가 겪었던 이런 스토리는 사실 지금 이 순간은 사실 아무 의미가 없는 거거든요. 이 책에서 나오는 내용들은 지금 당장 북한 수용소에서 일어나고 있는 일들에 비하면 사실 아무것도 아닌 겁니다. 더
말로 표현할 수 없는, 좀 우리가 상상할 수 없는 정말 끔찍한 일들이 지금 현재 일어나고 있는 거거든요. Intanto ringrazio tanto al pubblico italiano che siete numerosi in questa serata, ma la mia storia, il mio racconto che ho fatto in questo momento in realtà non porta grande significato, perché il contenuto del libro non supera, nemmeno arriva a quella realtà che sta accadendo realmente nel campo di concentramento del Corea del Nord. 정말 꼭 내가 잠깐 말씀드렸던 것처럼 우리가 여러분들 또 내가 또 우리 모두가 아까 말씀드렸던 DNA처럼 가지고 있는 이 자유라는 것을 지키는 건 좀 굉장히 어렵죠. 그걸 빼앗겼을 때는 그걸 다시 찾으려면은 정말 많은 시간이 필요하고 정말 많은 피를 흘려야 되고, 그렇기 때문에 제가 이 책이 여러분들한테 그런 충고를 해주는, 감히 이런 말씀드려서 미안하지만 그런 충고를 해주는 그런 메시지가 되길 바랍니다. 자유라는 걸 지키기는 굉장히 힘들지만. La libertà è molto difficile mantenere, sostenere. Se perdiamo una volta è estremamente difficile recuperare. Per recuperare noi perderemo, noi spargeremo anche il sangue dappertutto. E quindi il mio motivo di questa missione, questa è la mia missione, poi anche il mio motivo, la mia ragione che a lasciare scrivere questo libro è questo, è una confessione, anche una denuncia, oppure un avviso a voi che la libertà dobbiamo mantenere a tutto il costo. Se perdiamo, allora noi spargiamo il sangue, quindi ad ogni costo noi cerchiamo mantenere, cerchiamo rispettare questa libertà come DNA che scorre nel nostro corpo. Grazie. Ringraziamo Shin Dong-yuk per essere venuto a fare questa testimonianza e per averci raccontato un pezzo di mondo che conosciamo pochissimo. Grazie. Grazie.